Ciao e benvenuto nel mio canale. Se le favole e le storie che leggo sono di tuo gradimento, ti chiedo cortesemente di iscriverti al canale e lasciare un mi piace. A te non costa nulla e per me è un aiuto per far crescere il canale. Grazie. Una rosa dalla tomba di Omero. In tutti i canti dell'Oriente risuona l'amore dell'usignolo per la rosa. Nelle notti silenziose e rilucenti di stelle, il cantore alato fa una serenata al suo fiore profumato. Non lontano da Smirne, sotto ai grandi platani, dove il commerciante conduce i suoi carichi cammelli, i quali alzano orgogliosi il loro lungo collo e camminano maldestri su una terra che è santa, io vidi una siepe di rose in fiore. Piccioni selvatici volarono tra i rami dei grandi alberi e le loro ali brillarono come se fossero tutte di madreperla, nell'istante in cui un raggio di sole scivolò su di esse. Sulla siepe di rose, uno dei fiori era il più bello di tutti, e per esso l'usignolo cantò il dolore del suo amore. Ma la rosa tacque. Non una sola goccia di rugiada stava sui suoi petali come una lacrima di compassione. Il fiore si piegò insieme al ramo sopra alcune grandi pietre. Qui riposa il più grande cantore della terra, disse la rosa. Voglio emanare il mio profumo sopra la sua tomba. Su di essa voglio spargere i miei petali quando li strapperà la tempesta. Il cantore dell'Iliade diventò terra, in questa terra da dove io germoglio. Io, una rosa dalla tomba di Omero, sono troppo sacra per fiorire per il misero usignolo. E l'usignolo cantò fino a morire. Il cammelliere arrivò con i suoi carichi cammelli e i suoi neri schiavi. Il suo figlioletto trovò l'uccello morto. Egli seppellì il piccolo cantore nella tomba del grande Omero e la rosa tremò nel vento. Arrivò la sera. La rosa richiuse i suoi petali stringendoli e sognò che era un bel giorno di sole. Arrivò un gruppo di uomini stranieri dalle terre dei Franchi. Avevano fatto un viaggio di pellegrinaggio alla tomba di Omero. Tra gli stranieri vi era un cantore dai paesi del nord, dalla casa delle nebbie e dell'aurora boreale. Egli strappò la rosa, la schiacciò in un libro e la portò così con sé in un altro continente, nella sua lontana patria. E la rosa appassì per il dolore e rimase stretta nel libro che egli aprì a casa sua. Ed egli disse: qui vi è una rosa dalla tomba di Omero. Ebbene, questo sognò il fiore e si svegliò e rabbrividì al vento. Una goccia di rugiada cadde dai suoi petali sulla tomba del cantore e il sole sorse. Il giorno si fece caldo e la rosa fiammeggiò più bella di prima.
Essa era nella sua calda Asia. Si sentirono allora dei passi. Arrivarono stranieri dalle terre dei Franchi, come la rosa li aveva visti nel suo sogno. E tra gli stranieri vi era un poeta dai paesi del nord. Egli strappò la rosa, premette un bacio sulla bocca fresca di essa e la condusse con sé alla casa delle nebbie e dell'aurora boreale. Ora il cadavere del fiore riposa come una mummia nell'Iliade di lui, e come in un sogno esso lo sente aprire il libro e dire: qui vi è una rosa dalla tomba di Omero.